Il termine per la presentazione delle liste elettorali è scaduto a mezzogiorno. 9 i comuni del Veneziano chiamati l'11 giugno a eleggere il nuovo sindaco. In 5 si andrà al ballottaggio nel caso nessuno riuscisse a ottenere il 50% più 1 al primo turno. Record di democrazia a Milano, dove sono in 8 a candidarsi alla poltrona di primo cittadino, a partire dall'uscente Maria Rosa Pavanello, sostenuta dal PD e 2 liste civiche. Tra gli sfidanti Luigi Gasparini con una lista che raduna i principali partiti a sinistra del PD. I 5 Stelle sostengono invece Antonio Milan, ma nel movimento c'è stata una fronda che ha portato alla candidatura dell'ex Marco Marchiori con 2 liste civiche. La componente centrista dell'attuale maggioranza ci prova invece con Giorgio Babatto. Per Forza Italia corre Maria Giovanna Boldrin, sostenuta da altre 2 liste. Civico, ma vicino a Fratelli d'Italia, l'avvocato Stefano Tigani. Per la Lega c'è il consigliere regionale Alberto Semenzato. La sua unica lista sarà quella del Carroccio dopo l'esclusione degli indipendentisti veneti per mancato raggiungimento del minimo di firme. Problemi per gli indipendentisti anche a Mira, dove la lista Primavera Veneta a sostegno di Paolo Pizzolato è rimasta fuori per un disguido burocratico. L'ex leghista si presenterà comunque sostenuto da Prima il Veneto. I 5 Stelle, orfani del sindaco uscente Alvise Maniero, provano a ripetere l'esploit del 2012 con Elisa Benato. Larga coalizione con PD e 4 civiche per Marco Dori. Il centrodestra ripropone l'alleanza verde fucsia con la brugnariana Antonella Trevisan, sostenuta da Lega e altre 2 liste. In corsa anche l'ex sindaco Roberto Marcato e l'ambientalista Lavinia Vivian. A Jesolo, l'uscente Valerio Zoggia conferma l'alleanza tra PD e Forza Italia e ci aggiunge 2 civiche. Lo sfida con altrettante liste il leghista Alberto Carli. Per i 5 Stelle c'è Sara Coletto, per la sinistra Rodolfo Murador. 2 liste di cui una indipendentista per Christopher De Zotti. 5 candidati anche a Marcon. L'uscente Andrea Follini con 2 civiche, Roberto Agirmo con gli indipendentisti, il 5 Stelle pentito Carlo Zanatto e le 2 coalizioni tradizionali. Per il centrosinistra Vito Caputo che raccoglie PD e altre 3 liste. Per il centrodestra Matteo Romanello con Lega, Forza Italia, Fratelli d'Italia e una lista personale. 4 gli aspiranti sindaci a Santa Maria di Sala, l'uscente Nicola Fragomeni con Lega e 3 civiche, Giuliana Andreello senza il simbolo ma con l'appoggio del PD, Cristian Giordan dei 5 Stelle e il civico Cristiano Coletto. Niente ballottaggi invece a Salzano, Campagna Lupi, a Noventa di Piave e Pramaggiore, dove si deciderà tutto domenica 11.